Voi io è sicuro che hanno fatto i figli e i ladrini in battito con il padre, vissi? Hanno fatto solo fra di noi. Una ragazza va a confessarsi. Si dice, padre, dovrei confessare i miei peccati. Dimmi figliola, sono qui per sentire i tuoi peccati e per assorberti. Dimmi tutto. Padre, il mio fidanzato ma mi sa la lingua in bocca che i tuoi figli e i bocchini? Figliola! Queste parole! Guarda, ma pure io ti metto la lingua in bocca. Mica sono figli e i bocchini! Dice, padre, ma quella dopo ha messo la mano nella camicetta e aveva tutta la zizza a mano che i tuoi figli e i bocchini? Figliola! Ma pure io adesso ti metto la zizza a mano e mi che sono figli e i bocchini? Padre, chi l'ha casata a mano? Chi non ha messo la mano? Rinde la mutandina proprio. Tutta la fessa a mano che i tuoi figli e i bocchini? Figliola! Ma pure io ti metto tutta la fessa a mano e mi che sono figli e i bocchini? Padre! Chi la roba mi sapeva che era messo tutto il servizio e il corpo faceva questo e questo che i tuoi figli e i bocchini? Figliola! Ma non ti preoccupare! Pure io adesso ti metto a pegare e ti metto tutte le cose in cuore! Mica sono figli e i bocchini! E padre, ma chi la mente li chiamava? I tuoi figli e i bocchini! U stupigli e i bocchini! U stupigli e i bocchini!